Con gli arrivi delle ultime ore avrebbero già raggiunto quota 100 i profughi accolti nella tendopoli di Zerman, letteralmente nascosta dietro a cancelli, reti e alte siepi. Qui all'ex B&B Le Magnoli è diventato ora una vera e propria fortezza, invalicabile, più di un bunker, ad eccezione dello sguardo dei vicini di casa con questo residente. Ieri sera sono venuti con dei moduli abitativi all'imbrunire, quindi di nascosto. Ed ecco il camion che esce dal campo profughi dopo aver scaricato il container con i bagni chimici, ma visti i topi morti lungo quello che oramai è diventato uno scarico a cielo aperto con il cattivo odore avvertito anche da noi, i problemi non paiono essere spariti. Tra l'altro ci sono le fognature che sono al collasso, per cui c'è odore, insomma non va bene questa situazione. E mentre i migranti escono in bici a perlustrare il territorio, poco più in là con un gazebo in piazza a Mogliano, la Lega Nord sta organizzando le prossime controffensive tra raccolte firme, fiaccolate e picchetti, assicurano eclatanti, come racconta l'ex sindaco Giovanni Azzolini. Il sindaco ha chiesto di togliere le tende, bene, tolgono le tende e mettono i container, una farsa per la città, una presa in giro dei cittadini che saranno sempre più arrabbiati. Come ho detto prima, non meravigliamoci, siamo noi che li teniamo fermi. Questi qua, prima o poi qualcuno, il forcone o la pistola la prenderà veramente. Chiediamo sicuramente il sostegno di tutta la cittadinanza perché non si può più sopportare un'invasione di questo genere. Sicuramente ci attendiamo un intervento da parte del sindaco, perché se nel caso in cui non intervenga in una situazione così grave è meglio che se ne vada a casa e che si dimetta. Nel frattempo, a qualche chilometro di distanza, nel capoluogo, si è già sparsa la voce dell'imminente ripristino dell'ex Hotel Cuore in via Pinelli come nuovo centro profughi. Sembra verranno trasferiti qui i migranti ora accolti nelle tendopoli di Zerman, ma Abdallah Kesragi, incaricato dell'accoglienza, dice di non saperne nulla.